Signora Antonia De Nardo, lei ha quasi 99 anni, ma ricorda molto bene i tempi in cui si verificò l'eccidio di Conte Agosti. Sì, mi ricordo bene. Quanti anni aveva e insomma, di quella mattina cosa si ricorda? Mi ricordo che ho sentito la sparatoria forte e che l'ho ancora nelle orecchie. Forte una sparatoria la mattina che sarà stato le 5, 6, non lo so allora. E quindi lei stava andando Al lavoro? al lavoro e ha sentito questa sparatoria e quando gli è stato detto quello che era successo? L'ho saputo a mezzogiorno. E chi le disse cosa era successo e come lei reagì? Il portalettere avevamo bottega, mi ricordo. Portalettere che si aveva in paese. E che le disse cosa? Mi disse che era successo sto fatto. E le Che era consigliò meglio che io andassi a casa dal lavoro perché era pericolo, momenti brutti quei momenti là. A trovarsi fuori non era bello. quindi lei è partita subito per tornare a casa, Sì. ricorda cosa ha visto? Quando che sono arrivata davanti al cimitero, mi ricordo bene, che la signora Vergani, che lei è andata dentro in ospedale, è andata dentro per pulire 'sti ragazzi e metterli a posto. Ho visto che era gente diversa, ma dopo sono andato a casa. Si ricorda, oltre a questa infermiera, c'era anche il No, sacerdote no, no, non ricordo altro di quei altri, perché ne era diversa gente, ma non vedevo perché era lontano abbastanza. e i genitori come hanno reagito? Certamente non bene. Di stare attenti quando si muove di casa perché muovendosi di casa era difficile, pericolo. Così. Il momento è stato molto brutto. Lei prima mi diceva che ancora oggi si ricorda quei momenti, anche durante la giornata, le viene in Sì, mente. sì, sì. Tante volte mi passa proprio. E se le notte che non dormo, ancora meglio. Quindi quando è avvenuta la liberazione, o comunque quando la guerra è finita, si ricorda qual è stato il suo stato d'animo, sollievo? Ma si stava bene, dopo si era contenti, perché erano tutti contenti. Finita la guerra, Lei diceva prima che non essendoci ovviamente mezzi di comunicazione come giornale, radio, venivate a sapere delle cose tramite il passaparola, giusto? sì, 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 sì. Tante presso. Giornali non era niente, veramente niente. Se dovesse dire qualcosa ai giovani, no? Ricordando l'Antonia giovane, se volesse insomma dare un messaggio ai giovani di oggi, un consiglio per vivere al meglio, che cosa direbbe loro sulla base di quello che ha Vedere chi vissuto? vive tranquilli, senza far tante storie. Di vivere tranquilli è la cosa migliore, che purtroppo oggi non è. Quegli anni là sono stati molto oscuri. Diceva prima che facevate, tra virgolette, vita normale, però c'erano sempre questi fatti. Eh? Altro che. Secondo lei che valore ha la memoria? Quanto è importante ricordare questi fatti, anche se dolorosi? Per me è molto, ricordare tante cose. È anche bello ricordarle, che sia belle, brutte, quello che è passato. Grazie signora Antonia per la sua testimonianza. Grazie a te.